Quelli come noi scrivono le cose al contrario. Noi siamo tenerezza pur avendo il cuore amaro. Emaniamo lo stato di grazia dal fondo di un'indistinguibile tristezza. Noi siamo fragili, ma solo chiudendo gli occhi incendiamo il mondo. Quelli come noi sono insolenti col carico delle carezze perdute. Noi beviamo il dolore in calici d'oro. Ci guadagniamo il disprezzo degli altri perché usiamo un linguaggio sconosciuto. E abbiamo bisogno delle lacrime per toccare la veste preziosa dell'amore. Grazie. Grazie.